Da tempo spari sui miei sogni. Hai buone ragioni per farlo. Ma ormai è uno sparare sulla Croce Rossa. La forza dei miei sogni è sempre stata non esserlo. Chiamare sogno un sogno me lo uccide. Lo vedo io, non c'è bisogno di fucine. Hai buone ragioni. Ragioni forse con radici d'amore. Io ti voglio bene uguale mentre spari, ti capisco. Però cado, sento le ginocchia sciogliersi come un guerriero ellenico sfinito della battaglia, che fu epica e sonante solo nei versi di Omero. Per terra un ordinario marcire di sangue, il dolore crudele, la paura. Anima che rispondi, ti dedico la pioggia che scende sui binari, ti dedico i colori tenui di questa sera, ti dedico i pensieri che mi soffiano in testa come fra panni stesi, le onde di batticuori che mi salgono in gola. Finite le parole, ti dedico le cose. Il corpo, il viaggio, il senso del mio muto guardare, di non saper parlare. La vita nasce ove non c'è decoro, ed è oscena la morte. La parola è una pericolante anestesia in cui deliri di essere Dio. Dolcezza della decomposizione, ansia, abbandono, ubriachezza, terrore, rabbia furiosa o la rassegnazione. Puoi dire ciò che vuoi, ne hai facoltà. Odori forti, schiume, secrezioni. Inventare nel teatro finzioni d'anime, spiriti, inferni, nirvana. Uscir fuori a cercare una puttana per un reciproco lordo anilinto, per un amore profondo, convinto. Spesso il bene di vivere ho incontrato. È la ragazza che a un tratto m'abbraccia premendo sul mio petto la sua faccia. È la donna che dopo una tristezza solleva il viso schiarito in un sorriso, e la bellezza d'un'ombra che percorre una scarpata, e un ricordo che affiora da una storia perduta, e un soleggiare che tutto ricolora. Spesso il bene di vivere ho incontrato, e spesso il male, certo, ma di questo si è già troppo parlato. A differenza di molti altri vecchi, i vecchi mattinieri dei quadretti, mia madre dorme per 12 ore ogni notte ed è contenta, dice che dormendo è libera, in sogno può fare tutto quello che nega la realtà. A 90 anni è più plausibile, ma credo sia stata un po' sempre così mia madre, dentro un mondo solo suo. Sarà DNA. Anch'io non so guardare in faccia la vita com'è senza mito né sogno. Ho bisogno di fare qualche ritocco qua e là con lo scalpello della fantasia. Pazienza se non è la verità. Arrivando sul treno a Vercelli, sono rimasto seduto più a lungo. E mi alzo sempre troppo presto da ansioso. E ho guardato a sinistra un fascio di binari in disuso tra le pietre con la loro scorza di ruggine. Poi sono andato a pisciare e nel cesso qualcuno fischiettava. Ho pensato fosse un nero, invece quando è uscito era un giallo. Nella piazza tutta invasa dal sole, pure così tacendo con la mia solita faccia,
mi sono brevemente sentito binario, pietra, nero, giallo, ruggine, scorza. È stato confortevole. Che stanchezza, amore mio, in questa dolce sera di maggio tu sei nella tua casa e io guardo fermarsi il treno a Vercelli, ci salgo. Quanta gente sul treno, quanti treni e quanto tempo, amore mio, che bravura, per dirlo buono, il tempo, per cogliere queste altre rose, questo ennesimo crepuscolo che lentamente scompare sui denti dei monti alla mia destra, mentre il treno corre. È per te che vorrei sentire buona questa stanchezza, serbarci una voglia d'abbraccio insieme. C'è l'ultima luce sulle risaie, nel tempo che lo scrivo non c'è già più. Ho faticato a conservare bellezza in vasi che ho poi rovesciato dalle finestre, pensando che fosse mia missione, servizio generoso, mia redenzione, amore, che stanchezza. La gente sale e scende, cerca posto per sé e le valigie. Io, senza bagagli, mi rannicchio vicino al finestrino. Vorrei darti le cose che non ho. Sarà anche vero, come dici, che la forma irregolare del tuo viso crea un'ombra intorno ai tuoi occhi, ma quando li allarghi e guardi come si rischiarano, sei fatta come un passero, il torace carenato, i piedi lunghi che quasi potresti appollaiarti sopra un ramo sottile, sei leggera, forse voli. I capelli non sai come girarli, si increstano in conflussi di ruscelli. Non stai nemmeno negli endecasillabi, sei tutta bella di bellezza tua.